La Costellazione dello Scudo, venne ideata da Johannes Velius nel 1690, per onorare il re polacco Giovanni III Sobieschi, che sette anni prima accorse in aiuto di Vienna, che era assediata dai turchi. Le stelle di questa costellazione a forma di croce sono state contese in diverse occasioni e parecchi studiosi hanno sempre fatto notare come la storia della costellazione non aveva fondamenti nella mitologia ma delle vere e proprie basi politiche. Ma la costellazione a spese di altre costellazioni come quelle dell'Aquila e del Serpente ha resistito a tutte le varie insidie sino ai giorni nostri.